Dopo Latina, l'acqua e sapone Megrossi è attesa dal successo interno. Si può e si deve, a prescindere dagli assenti, vedi Borruto, Appiedato e non solo. Anche per restituire ai calabresi il maltolto dell'andata, quando, in vantaggio per 2-1, gli angolani prima sono stati raggiunti da un gol dell'ex del Pizzo e poi sconfitti dal Corigliano a soli 3 secondi dalla sirena da un pastrocchio difensivo. Gol di Vera, che però sarà assente per squalifica. 3 punti sarebbero preziosissimi per classifica e morale e sono francamente alla portata. Basterà giocare da Acqua e Sapone Megros. Appuntamento domani al Palaroma alle 18:30. Il Pescara invece giocherà domenica alle 18 sul campo della Luparense, immacolata in casa e senza sconfitte dal 23 novembre. Allora 4-2 dalla Lazio. L'altra sola battuta d'arresto risale proprio all'andata, quando un ottimo Pescara vinse contro i campioni d'Italia a 9 secondi dalla sirena con Rogerio. Prima Canale, l'ex Giassone in rete. Trasferta difficilissima, ma non impossibile. Assenti, tanto per cambiare, a parte. In A2 il big match tra la corazzata capolista Orte, 14 vittorie, 2 pareggi, un solo KO a Pesaro, e Rinato, città di Montesilvano, alle 16, si potrà seguire domani su Rai Sport. Peccato che nella Ricci Band manchi il bomber Correa, ma ci sarà Bordignon, che ha scontato la squalifica. Giusto sperare in un clamoroso blitz. In B, agevole incontro interno domani alle 15 al Pala Sablanico per il Futsal Aprutino. Il Loreto, dopo lo sciagurato stop di Porto San Giorgio, quanti regali, deve riprendere immediatamente la marcia. In C1, qualche insidia per la nuova provvisoria capolista Demco Silvia al Palaroma. L'altra prima, il Gymnasium Atria, riceverà la Macola Aquila, mentre il Civitella Sicurezza Pro, che deve recuperare una gara, avrà la non semplice trasferta di San Salvo. In campo femminile, tranquilla gara interna per il Montesilvano, domenica alle 16 al Palaroma con l'abbordabile FB 5 Roma, mentre la Vislanciano non potrà non approfittare alle 17 al Palasport il turno interno col Fanalino Salernitana.